Non avrei mai immaginato di essere il tipo di persona che si sarebbe seduta e avrebbe raccontato la storia della sua vita degli sconosciuti su internet, ma eccomi qui a scrivere perché non riesco più a tenere tutto dentro. La vita è strana in questo senso, vero? Pensi di aver capito tutto e poi ti sbatta in faccia qualcosa che non avevi previsto. Quindi, sì. Eccomi qui a condividere la mia vita incassinata con tutti voi. Forse, aiuterà qualcuno. O forse, ho solo bisogno di tirare fuori tutto per dar un senso a me stessa. Allora, le cose stanno così. Mi amo glie, la donna con cui ho trascorso gli ultimi 10 anni della mia vita. Mi ha tradito. E non con un ragazzo qualunque, no, sarebbe stato troppo semplice, troppo facile da accettare. Mi ha tradito con il mio capo. Sì, lasciate che questo sia chiaro per un secondo. L'uomo che firma i miei assegni, con cui lavoro ogni giorno, che pensavo fosse mio amico. Sembra uscito da un brutto film, vero? Solo che non è un film, è la mia vita. Ma lasciate. Mi farò un passo indietro, perché credo sia necessario avere un quadro completo per capire quanto sia incassinata la situazione. Non sono il tipo di persona che ama i drammi o i panni sporchi. Sono sempre stato piuttosto riservato. Tengo i miei problemi per me, affronto le cose con calma. Ma questo è qualcosa di diverso, è come un brutto sogno da cui non riesco a svegliarmi. E forse scrivere tutto questo mi aiuterà a fare chiarezza. Dunque, mi amo glie. Ci amiamo là. Sara, anche se non è il suo vero nome. Stiamo insieme da circa 10 anni, sposati da 8. Ci siamo conosciuti all'università, una storia classica in realtà. Io ero un nerd, sempre in mezzo nei miei libri, e lei era una persona brillante e vivace che sembrava illuminare ogni stanza in cui entrava. Mi sono innamorata di lei, e prima di rendermene conto eravamo inseparabili. Aveva questo modo di far sembrare tutto migliore, come se la vita fosse una grande avventura che stavamo vivendo insieme. Ci siamo sposati qualche anno dopo la laurea. Fu una cerimonia piccola e intima. Solo amici e parenti stretti. Pensavo che la nostra vita fosse perfetta. Abbiamo comprato una casa in periferia, abbiamo avuto 2 bellissimi bambini, e ci siamo sistemati in quella che pensavo fosse una routine confortevole. Poi, qualche mese fa, ho trovato quello che pensavo fosse un lavoro da sogno. Lavoravo nella mia vecchia azienda da anni, bloccata nella stessa posizione senza reali prospettive di avanzamento. Era frustrante, ma ho tenuto la testa bassa. Ho fatto il mio lavoro e ho sperato che arrivasse qualcosa di meglio. E così è stato. Ho ricevuto un'offerta da un'azienda più grande, un posto con reali opportunità, dove finalmente potevo vedere un futuro per me. Paga era migliore, i benefit erano ottimi, e il lavoro stesso era stimolante nei modi giusti. Era entusiasta, ma sapevo anche che avrebbe significato più ore, più stress, più tempo lontano da casa. Sara, però, mi sosteneva. Diceva sempre che credeva in me, che me lo meritavo e che poteva occuparsi della casa, mentre io mi concentravo sulla mia carriera. Il mio nuovo capo,
chiamiamolo Mark, mi. E sembrato fin dal inizio un tipo in gamba. Aveva circa 40 anni, e quel tipo di atteggiamento sicuro e disinvolto che ti faceva sentire a tuo agio con lui. Era il tipo di persona che aveva tutto. Una bella moglie, dei figli, una grande casa nella parte migliore della città e una carriera che chiunque avrebbe invidiato. Mark era tutto ciò che avrei voluto essere, e quando mi prese in simpatia, ne fu il usingata. Insomma, c'era un uomo di successo che sembrava sinceramente interessato ad aiutarmi ad avere successo. Era una cosa importante per me. Abbiamo iniziato a frequentarci dopo il lavoro, a bere birre e a parlare di tutto, dalle cose di lavoro allo sport, fino a cose più personali. Sentivo che finalmente stavo facendo progressi, capisci, come se stessi facendo dei veri progressi nella mia carriera e nella vita. Con il passare delle settimane, Mark e io ci siamo avvicinati sempre di più. Non si trattava più solo di un rapporto tra capo e dipendente, ma di una vera e propria amicizia. Parlavamo delle nostre famiglie, condividevamo storie sui nostri figli, scherzavamo anche sulle sfide della vita matrimoniale. Lo ammiravo e mi faceva sentire bene avere qualcuno come lui al mio fianco. Mi fidavo di lui. Poi un giorno, Mark invitò Amy e Sarah a cena a casa sua. Disse che sarebbe stato bello per le nostre famiglie incontrarsi, per i bambini giocare insieme e per tutti noi rilassarci fuori dall'ufficio. Anche Sarah era entusiasta. Mi aveva sentito parlare di Mark e era ansiosa di conoscere lui e sua moglie. Quella sera persino dedicato più tempo a prepararsi, scegliendo un bel vestito e acconciandosi i capelli nel modo giusto. Ricordo di essermi sentita orgogliosa mentre ci accostavamo alla casa di Mark, pensando che forse stavamo finalmente entrando a far parte di quel mondo, un mondo di persone felici e di successo che avevano tutto insieme. La casa di Mark era tutto ciò che ci si aspettava, grande, ben arredata, con un prato perfettamente curato e un porticcio invitante. Sua moglie era calda e accogliente. I figli educati e bene educati. Sembrava di entrare in una di quelle scene di famiglia perfetta che si vedono nei film o in TV. E quella sera, mentre eravamo tutti seduti a tavola a ridere e a parlare, non riuscivo a librarmi della sensazione di averci la fatta, che era sulla strada giusta, che tutto stava andando al suo posto. Ma quella cena fu l'inizio della fine, anche se in quel momento non lo sapevo. C'è molto di più in questa storia e credetemi, da qui in poi non potrà che peggiorare, ma questo è un altro giorno. Dovevo solo iniziare a sfogarmi perché più ci penso e più mi rendo conto di quanto sia profondo questo tradimento. Quindi, sì, ci sarà molto altro da dire. Qualche settimana dopo quella cena a casa di Mark, le cose andavano meglio di quanto potessi immaginare. Mi stavo ambientando nel mio nuovo ruolo al lavoro, facevo progressi nei progetti e sentivo che stavo davvero iniziando a fare il mio passo. Poi, un pomeriggio, proprio mentre stavo concludendo la giornata, sono stata chiamata nell'ufficio di Mark. Non dimenticherò mai quel momento, il modo in cui si è appoggiato alla sedia con quel sorriso grande e facile
Di quelli c'è ti fanno sentire c'è stai per sentire qualcosa di buono. Ciu di la porta dietro di te, disse, facendomi cenno di entrar. Feci come mi aveva chiesto, e mi sedetti di fronte a lui. Mi guardò per un attimo come se stesse soppesando le sue parole e poi iniziò. Hai fatto un ottimo lavoro. Qui. Sono rimasto davvero colpito dalla rapidità con cui ti sei adattato e dall'impegno che hai profuso. Non è passato inosservato. Ricordo di aver provato un impeto di orgoglio con il petto un po' gonfio. Grazie, Mark, ho dato il massimo. Beh, ha continuato, stia dando i suoi frutti. La promuoviamo. Con effetto immediato, te lo sei meritato. Per un attimo sono rimasta seduta, sbalordita. Promozioni non avvengono così, soprattutto non così presto dopo aver iniziato un nuovo lavoro. Mi sembrava di galleggiare. Wow, Mark, non sono nemmeno cosa dire. È incredibile. Grazie. Sorrise, sporgendosi in avanti con uno sguardo che mi fece sentire come se fossimo più che semplici colleghi, come se fossimo davvero amici. Te lo meriti. Continua a fare quello che stai facendo e sono sicuro che arriverà lontano. Quando uscita al suo ufficio, stavo praticamente camminando sull'aria. La prima cosa che feci fu prendere il telefono e chiamare Sara, non vedevo l'ora di darle la notizia. Ehi, indove una un po', dissi senza riuscire a trattenere le citazioni dalla mia cosa c'è? Chies, con un tono curioso e un po' preoccupato, come se si stesse preparando a qualcosa di grosso. Sono stato promosso, riesci a crederci? Mark mi l'ha appena detto, è ufficiale. Ci fu un attimo di silenzio. Poi lei emise un piccolo grido di gioia. Oh mio Dio, è fantastico. Sapevo che ce l'avresti fatta. Sono così orgogliosa di te piccola. Sentirgli e lo dire. Adesso la mia giornata ancora migliore. Sembrava che tutto stesse finalmente andando al suo posto. Che tutto il duro lavoro e le lunghe ore di lavoro stessero dando i loro frutti nel miglior modo possibile. Grazie, Sara. Non ce l'avrei fatta senza di te. Sei stata di grande sostegno e lo apprezzo molto. Beh, te lo meriti. Rispose lei, con la voce calda di orgoglio. Dovremmo festeggiare. Stasera. In realtà stavo pensando la stessa cosa. Che ne dici se ci preparo una bella cena? Solo noi due senza bambini, senza distrazioni, che ne dici? Mi sembra perfetto, disse, e potrei sentire il sorriso nella sua voce. Sarò a casa verso le 6. Passai il resto del pomeriggio a pianificare la cena, volendo che tutto fosse perfetto. Tornando a casa, mi fermai al negozio e presi tutti gli ingredienti per uno dei suoi piatti preferiti. Una bistecca con verdure arrosto e una bottiglia del nostro vino preferito. Ho anche preso qualche candela per creare l'atmosfera, pensando che questa serata sarebbe stata speciale. Quando Sara tornò a casa, la tavola era già pronta, le candele accese e la musica in sottofondo. Entrò e si fermò di botto, con gli occhi che si allargavano per la sorpresa. Wow, hai fatto davvero di tutto, disse, con la voce piena di apprezzamento.
solo il meglio per te, risposi, dandole un bacio sulla guancia. Ti piace? Lo adoro, disse lei, con gli occhi. Ce brillavano, è perfetto. Ci sedemmo a cena e la conversazione flui senza sforzo, come sempre. Quando le cose tra noi andavano bene. Parlammo della promozione, dei figli, dei progetti per il futuro. Era una bella sensazione, davvero bella. Mi ricordava il motivo per cui mi ero innamorato di lei. C'era questo calore tra noi, un legame che c'era sempre stato o almeno ciò si pensavo. A un certo punto mi ha detto, sono così orgogliosa di te, allungando la mano dall'altra parte del tavolo. Per prendermi la mano, hai lavorato così duramente per questo e ti meriti ogni singolo successo. Grazie, Sara. Significa molto detto da te. Non ce l'avrei fatta senza il tuo sostegno. Hai sempre avuto. Rispose, i suoi occhi si fissarono sui miei in un modo che mi fece credere a ogni parola e lo avrei. Sempre. Mentre la cena si concludeva mi sembrava che la serata stesse andando alla perfezione. Tutto sembrava andare al suo posto e pensai che fosse naturale passare al livello successivo. Dopo aver finito l'ultimo vino e aver sparecchiato, mi avvicinai un po' di più a lei, facendo le schifolare le braccia intorno alla vita. Ce ne dici di portare questa festa al piano di sopra? Le proposi, con voce bassa e scherzosa. Ma poi accade qualcosa di inaspettato. Sara si tirò indietro, un po', troppo in fretta e mi rivolse uno sguardo per metà apologetico e per metà di altro. Tipo che non riuscia a individuare. Sono molto stanca, disse, quasi in un sussurro. È stata una giornata lunga, forse possiamo chiudere la serata. Per un attimo rimasi presso alla sprovvista. Questo non era da lei, non era da noi. Avevamo sempre avuto un buon rapporto fisico e lei non mi aveva mai rifiutato in quel modo, soprattutto in una notte come questa. Sei sicuro Chiesi? Cercando di nascondere la confusione e la delusione nella mia voce. Voglio dire, è stata una serata davvero fantastica. Lo so, ed è stato così, disse, facendomi un debole sorriso. E solo che sono davvero esausta. Possiamo cocciolarci e andare a dormire. Non volevo insistere. Sembrava stanca Amy. Dissi che forse era solo uno di quei giorni. Sì, certo, dissi, cercando di sembrare comprensivo. Possiamo. Andiamo a letto e io cercai di dimenticarmi, dicendomi che si trattava di un episodio isolato. Che non significava nulla. Ho dato la colpa alla stanchezza, allo stress, a tutto tranne che a quello. Che poteva succedere davvero. Non volevo rovinare il buon umore o iniziare a mettere in discussione. Così quando tutto il resto sembrava così perfetto. Così ho lasciato perdere. Ma in fondo alla mia mente era stato piantato un piccolo seme di dubbio, anche se in quel momento non mi ne rendevo conto. Era il primo segnale che qualcosa non andava. Ma ero troppo cieca o forse troppo fiduciosa per vederlo. Dopo quella strana notte passarono alcune settimane e la vita continua. Ma qualcosa mi sembrava diverso. All'inizio era sottile, piccole cose che cercavo di ignorare, ma più passava il tempo, più diventava difficile ignorarlo.
La prima cosa che notai fu che Mark, il mio capo. Si amalava molto più spesso, mancava da lavoro ogni tanto, sostenendo che si trattava solo di un raffreddore o di un virus intestinale. All inizio non ci pensai molto, le persone si ammalano, no? Ma. Sembrava che accadesse più spesso del solito. Stava fuori per un giorno, forse due, e poi tornava con l'aria stanca, ma per il resto stava bene. Allo stesso tempo, Sara sembrava attraversare un periodo di crisi. Era sempre più stanca, dopo il lavoro, e si lamentava sempre di quanto fosse stata faticosa alla sua giornata. E il più delle volte, quando cercavo di iniziare qualcosa di intimo, mi respingeva. Sono solo molto stanca, diceva, facendomi lo stesso debole sorriso che mi aveva fatto quella sera dopo la mia promozione. Era diventata la nostra nuova normalità. Io cercavo di entrare in contatto con lei, e lei era sempre troppo stanca o troppo impegnata. Non mentiro. La cosa cominciò a preoccuparmi. Avevamo sempre avuto un rapporto fisico piuttosto attivo, e ora sembrava che ci fosse un muro invisibile tra noi. Ho provato a parlarne con lei alcune volte, ma si limitava a far spallucce, dicendo che era lo stress del lavoro, che le cose sarebbero migliorate, ma non è stato così. Poi, i pensieri hanno iniziato a insinuarsi. Quei pensieri oscuri e assillanti che non vorresti avere. Ma che non riesci a scacciare. Si vedeva con qualcun altro? Non era dell'essere così distante, così disinteressata, ma non volevo crederci. Continuavo a ripetermi che stavo pensando troppo, che non era possibile che mi facesse una cosa del genere. Tuttavia, i dubbi persistevano. Per un po', mi convinsi che mi tradiva doveva essere con qualcuno del suo lavoro. C'era un ragazzo di cui parlava qualche volta, un collega che aveva la reputazione di flirtare con le donne dell'ufficio. Iniziai a notar quanto spesso parlasse di lui, con piccoli commenti qua e là, niente di importante, ma abbastanza da mettermi a disagio. Così, una sera, decisi di chiedere le spiegazioni. Ma non volevo sembrare accusatorio. Cercai di essere disinvolto come se fosse solo curioso. Ehi, come sta quel ragazzo del lavoro? Quello che flirta sempre con tutti? Mi guardò sorpresa dalla domanda. Ci Greg, o per favore. E innocuo, cerca di flirtar, ma io lo respingo sempre, non c'è nulla di cui preoccuparsi. Forzando un sorriso, cercai di far finta che la sua risposta mi avesse tranquillizzato. Buono a sapersi, volevo solo assicurarmi che non ti desse fastidio. Fidati, non c'è motivo di preoccuparsi di Greg, disse lei con un gesto sprezzante della mano. È solo un collega fastidioso, tutto qui. Anau, cercando di convincermi che aveva ragione, che non c'era motivo di preoccuparsi. Ma c'era ancora qualcosa che non mi tornava. Non mi aveva dato alcun motivo per sospettare di lei, ma il mio istinto mi diceva che qualcosa non andava. Non riuscivo a librarmi di questa sensazione per quanto mi sforzassi. Poi, un giorno, tutto è crollato. Era un venerdì e mi ero presa una breve pausa pranzo dal lavoro.
Decisi di telefonar a Sara per sapere come andava la sua giornata. Quel giorno non lavorava. Quindi pensai che fosse in giro a fare commissioni o a rilassarsi a casa. Ma quando chiamai, non rispose. Nessuno. Ho provato di nuovo, ma ancora niente. Il mio primo pensiero fu che forse stava facendo UN. Sonellino o aveva lasciato il telefono da qualche parte in casa, ma qualcosa mi preoccupava. Di solito. Rispondeva quando la chiamavo, soprattutto se non era al lavoro. Quella sensazione fastidiosa che avevo cercato di ignorare per tutte quelle settimane tornò a farsi sentire, più forte che mai. Decisi di uscire prima dal lavoro e di tornare a casa. Mi disse che era solo per controllarla, per assicurarmi che stesse bene. Forse era malata e per questo non rispondeva. Ma nel profondo sapevo che c'era qualcosa di più. Avevo una strana sensazione di malessere alla bocca dello stomaco, come se stessi per scoprire qualcosa che non volevo sapere. Quando entrai nel vialetto, tutto sembrava normale. La casa era tranquilla, el auto era nel gras, ma quando mi avvicinai alla porta di ingresso, la sensazione di disagio si fece sempre più forte. Aprì la porta ed entrai chiamandola per nome. Sara, sei in casa, non c'è stata risposta. La casa era stranamente silenziosa, troppo silenziosa. Attraversai il soggiorno e arriva in cucina, ma non c'era traccia di lei. Il mio cuore cominciò a battere forte mentre mi dirigevo verso la camera da letto, dove notai che la porta era leggermente socchiusa. Avvicinandomi mi sembrò di sentire qualcosa, forse dei sussurri, ma non appena raggiunsi la porta, il suono cessò, spinsi la porta e entrai chiamando di nuovo il suo nome. Sara? Questa volta c'era un movimento, un fruscio, come di qualcuno che si spostava nel letto. Ma quando girai l'angolo ciò che vidi mi fece gelare il sangue. Era lì, mezza nuda, seduta sul bordo del letto, con indosso solo una ciabattaio che cercava frettolosamente di chiudere. Aveva i capelli in disordini e sembrava arrossita, come se fosse stata colta di sorpresa. Oh, se lei, con la voce tremante, non ti ho sentito entrar. Rimasi lì a fissarla con la mente che correva. El odore nella stanza era inconfondibile, odore di sudore e di sesso, qualcosa che non avrebbe dovuto esserci. Il mio cuore batteva così forte che pensavo potesse scoppiare dal petto. Perché non hai risposto al telefono? Chiesi cercando di mantenere la voce ferma. Io stavo solo, facendo un pisolino, balbetto, evitando il mio sguardo, devo aver dormito per tutto il tempo. Ma c'era qualcosa che non andava. Lo sapevo. E poi, proprio mentre stavo per dire qualcosa altro, lo senti. Un suono debole proveniente dall'armadio. Era appena udibile, ma c'era come se qualcuno cercasse di essere il più silenzioso possibile. La guardai. E per la prima volta vidi nei suoi occhi la vera paura. Cos'è quello? Chiesi, facendo un cenno verso l'armadio. Niente, disse rapidamente, troppo rapidamente. Non c'è niente lì dentro. Ignorandola, mi diresi verso l'armadio e aprì la porta con uno stratone.
la mia mente era in preda a un turbine di emozioni, rabbia, tradimento, confusione. Ma mentre stavo lì a fissare l'armadio, tutto sembrò rallentar. La stanza girava, ma non riuscivo a concentrarmi su nulla se non sulla consapevolezza che mia moglie mi aveva tradito. Ma conci? Mentre stavo lì a fissare l'armadio, la mia mente correva cercando di dar un senso a ciò che stavo vedendo. Ma prima ancora che potessi elaborarlo. Usci Mark, il mio capo, l'uomo che pensavo fosse mio amico. Era lì in piedi, mezzo vestito, con l'aria schiocciata come mi sentivo io. Per un attimo tutto sembrò fermarsi. Era come se mondo si fosse capovolto e io mi trovassi mezzo al chaos, e poi la rabbia mi colpì. Un ondata di rabbia pura e incontrollabile mi attraversò, e prima di rendermene conto stavo colpendo il mio pugno si scontrò con la sua faccia. Sentì il soddisfacente scricchiolio di ossa e cartilagini, mentre lui indietregeva stringendosi il naso. Era pronto a colpirlo di nuovo, a far molto di più. Di quello, ma lui cominciò a implorar. Ti prego fermati, Mark ansimo, alzando le mani in un patetico tentativo di difendersi. Non farlo, non è come pensi. Anche Sara era lì, a corsa, con gli occhi spalancati dal panico. Per favore non fate gli del male. Ascoltateci e basta. Ascolta, gridai, con la voce che mi tremava per la furia. Ascoltare cosa? Ti stavi scopando il mio caponella. Nostra camera deleto e voi che ti ascolti? Sei fuori di testa? Ci ascolti, supplicò Mark, con la voce che gli tremava mentre cercava di allontanarsi. Non è come sembra, lo giuro. Non potevo credere a quello che stavo sentendo. Non è come sembra. Ti sei nascosto nel mio armadio, mezzo nudo, e mi dici che non è come sembra. Sara intervenne con voce disperata. Non volevamo farti del male. Questo era tutto per te, per aiutarti. Per aiutarmi, sputai sentendo l'abile salirmi in gola. Come diavolo dovrebbe aiutarmi, tradendomi in casa mia, siete entrambi disgustosi. Mark scoteva la testa, cercando di spiegar. No, hai capito male. L'abbiamo fatto per te, per la tua carriera. Sara e io stavamo solo cercando di assicurarci che tu facessi carriera, che ottenessi la promozione che meritavi, faceva tutto parte del piano. Non potevo credere a quello che stavo sentendo. Era come se parlassero un'altra lingua che non aveva senso. Nella realtà in cui vivevo, stai cercando di dirmi che scopare con mia moglie avrebbe dovuto aiutare la mia carriera. Sei impazzito. Sara ora stava piangendo. Le lacrime le rigavano il viso mentre mi tendeva la mano. Non è come pensi, te lo giuro. Volevamo solo assicurarci che tu ottenessi la promozione, che avessi un futuro brillante. Non si trattava di noi, ma di te. Dimmi, ora. Stavo urlando con la voce rotta per l'emozione. Non si è mai trattato di me. Si trattava di voi due. Persone egoiste e disgustose che pensavano di potermi prendere in giro come una stupida. Ebbene, indovinate un po',
ho chiuso con entrambi. Ti prego, non andartene? Implorò Sara con la voce rotta. Possiamo parlarne? Possiamo risolvere la questione. Ci dia solo la possibilità di spiegar, ma non c'è. La facevo più. Non potevo sopportare di stare nella stessa stanza con loro, di ascoltare le loro patetiche scuse. Avevo bisogno di uscire, di schiarirmi le idee, prima di far qualcosa di cui sarei pentita. Senza dire altro, mi voltai e uscì di casa, sbattendo la porta dietro di me. Mi tremavano le mani mentre tiravo fuori il telefono e componevo il numero del mio amico. Squillo un paio di volte prima che rispondesse. Ehi, amico, come va? Rispose lui, con aria allegra, completamente ignaro della tempesta che si stava scatenando dentro di me. Devo vederci, dissi, con la voce rotta. Possiamo prendere un drink? Ho bisogno di parlar. Ci fu una pausa o l'altro. Capo, come se percepisse che c'era qualcosa di gravemente sbagliato. Sì, certo, ce ne dais del solito. Posto? Sì, mormorai. Ci vediamo lì tra poco, riatacciai e salì in macchina. La mia mente era un vortice di rabbia, tradimento e incredulità. Non riuscivo a credere a quello che era appena successo. Non riuscivo a capacitarmi del fatto che le due persone di cui mi fidavo di più mi avessero fatto questo. Mentre guidavo verso il bar, continuavo a rivedere la scena nella mia mente, cercando di darle un senso, ma tutto ciò che provavo era un senso opprimente di rabbia e di dolore. Avevo bisogno di parlare con qualcuno, di sfogarmi, di capire cosa diavolo avrei fatto dopo. Guidai fino al bar, con la mente ancora sconvolta da tutto quello che era successo. Quando entrai, enam di il mio amico seduto al nostro solito posto, a bere una birra. Al solo sguardo quando mi avvicinai. E la sua espressione passò immediatamente da casuale a preoccupata. Ehi, amico, sembra che tu abbia passato l'inferno, disse mentre mi sedevo di fronte a lui. Non ne hai idea, risposi, facendo segno al barista di prendere un drink. Una volta arrivato, bevi un lungo sorso, cercando di calmarmi. Miei nervi prima di iniziare a parlar. Non so nemmeno da dove cominciare. Cominci dall'inizio. Disse, sporgendosi, che diavolo è successo. Cosigli raccontai tutto. Raccontai l'intro. Incubo il ritrovamento di Mark nel mio armadio, le scuse assurde che mi avevano dato e il modo in cui avevano cercato di trasformarlo in una specie di favore malato per me. Mentre parlavo, mi resi conto sempre di più che non si trattava di un errore occasionale. La cosa andava avanti. Da mesi. I segnali c'erano tutti. Le telefonate persi, la stanchezza, le frequenti assenze di Mark. Dal lavoro. Tutto si stava sommando e più parlavo, più mi arrabbiavo. Il mio amico ascoltava. In silenzio con un'espressione sempre più cupa ogni parola. Quando finalmente finì, scosse la testa. Amico, questo non so nemmeno cosa dire. È un casino a molti livelli. Sì, raccontami. Mormorai, prendendo un altro bicchiere. Non posso credere di non averlo capito prima. Come ho
potuto essere così secco. Ehi, non prendertela contesteso, disse, sporgendosi in avanti. Hanno fregato, chiaro e semplice, ma ora ce lo sai devi capire cosa far dopo. Questo il problema. Dissi, ma assagiando mil tempi. Non so cosa far. Una parte di mi vuole mandare all aria. Le fight di entrambi, e l'altra parte di mi vuole solo dimenticare tutto questo sia mai. Accaduto. Il mio amico fece una pausa, poi si avvicinò abbassando la voce. Ascolta, ho un'idea. Forse un po' folle, ma ascoltami. Lo guardai, curioso. Che cose? Racconta tutto a tua moglie. Ha detto. E intendo tutto. Ma non si fermi qui. Fada anche dalla moglie di Mark. Vale sapere cosa stia succedendo. Merita di sapere la verità. E potrebbe essere la vendetta di cui hai bisogno. Ci pensai. Un attimo. E l'idea mi prese per mano. Era rischio. Ma più ci pensavo e più mi sembrava la mossa giusta. Pensavano di poterlo tenere nascosto, di poterla far francia. Ma segli avessi smascherati, se lo avessi detto alla moglie di Mark, il loro mondo sarebbe stato sconvolto. Sai cosa? Dissi. Con un lento sorriso che si insinuava sul mio viso. Non è una cattiva idea. La mattina dopo andai al lavoro con un piano. Dovevo assicurarmi che Mark fosse lì per averla. Conferma che fosse fuori pericolo prima di andare da sua moglie. Quando entra in ufficio, lo enam di seduto alla sua scrivania, con l'aria di un cervello preso alla sprovvista. Era spaventato. Ed era evidente. Ciao Mark, dissi con disinvoltura, avvicinandomi alla sua scrivania. Non mi sento molto bene. Credo che tornerò a casa a riposare. Mi guardò, con gli occhi spalancati dalla paura. Sì, certo. Prenditi il giorno libero se ne hai bisogno. Grazie. Risposi facendo gli un sorriso stretto. Ci vediamo domani. Mentre uscivo dall'ufficio provai un'ondata di soddisfazione. Non aveva idea di quello che stava per succedere. Salì in macchina e andai dritto a casa sua. Provando uno strano mix di attesa e nervosismo. Quando accostai al vialetto, enam dicecera la macchina di sua moglie. Bene, era in casa. Mi avvicinai alla porta di ingresso. Bussai e aspettai. Un attimo dopo la porta si aprì ed ecco lì, la moglie di Mark che sembrava sorpresa di vedermi. Oh, ciao, disse lei un po' sorpresa. Cosa ci fai qui? Posso entrar? Chiesi, con voce ferma. C'è una cosa di cui devo parlarti. È importante. Lei esitò un attimo. Poi annui. Certo, entra. Entrai e ci spostammo in salotto. Mi offrì un posto a sedere e io lo presi, cercando di capire quale fosse il modo migliore per iniziare. Ma non c'era un modo semplice. Per dirlo, così me uscii fuori. Mi dispiace doverlo fare, ma devi sapere la verità, cominciai. Guardando la dritta negli occhi. Mark ha avuto una relazione con mia moglie. Per un attimo mi fisso. Come se cercasse di elaborare le parole.
Poi il suo viso si accerto cio e le lacrime le salirono. Agli occhi. Cosa? No, non può essere vero. Vorrei che non lo fosse, dissi, con la voce pesante. M.I. Così. Li ho trovati insieme ieri. E una cosa che fa avanti da mesi, proprio sotto il nostro naso, scoppiò a piangere tra le mani. Provai un senso di colpa sapendo quanto questo la stesse ferendo. Ma sapevo anche che meritava di sapere. Dopo qualche istante, alzò lo sguardo verso di me, asciugandosi le lacrime. Io non posso crederci, sussurrò. Come ha potuto farci questo? Alla nostra famiglia. Mi dispiace, dissi ancora, non sapendo cosa altro dire. So c'è molto da assimilar. A noi, cercando ancora di riprendere fiato. Poi, dopo un lungo silenzio, mi guardò con una determinazione da cio negli occhi. Foi Delfino? Credo che entrambi abbiamo bisogno di bre. Sì, dissi annuendo. Penso che sia una buona idea. Si alzò e tornò con una bottiglia di vino. E 2 bicchieri. Ci versamo un bicchiere e iniziamo a parlar. Più parlavamo, più ci rendevamo conto di quanto profondamente entrambi fossimo stati traditi. A ogni bicchiere di vino, la rabbia e il dolore si trasformavano in una determinazione condivisa a fargliela pagare per quello che avevano fatto. Quando finimmo la seconda bottiglia, eravamo entrambi un po' brilli e la conversazione prese una piega diversa. Il dolore e il tradimento che entrambi provavamo sembravano confondersi con qualcos'altro, qualcosa di più primordiale. Non so ci fece la prima mossa, ma prima che mi ne accorgessi ci stavamo baciando, con la rabbia e il dolore che trovavano sfogo l'uno nell'altro. Una cosa tira l'altra e finiamo il letto insieme. Non si trattava più di amore e nemmeno di vendetta. Ma di trovare un senso contorto di conforto nella distruzione condivisa delle nostre fight. Quando finì, rimanemmo sdraiati in silenzio, con il peso di ciò che avevamo fatto. Non sapevo cosa ci riservasse il futuro, ma una cosa era certa. Tutto era cambiato e non si poteva tornare indietro. Sono passati diversi mesi da quando tutto è crollato e ho avuto molto tempo per riflettere sul case. C'è stato la mia vita. Il processo di divorzio è stato disordinato e doloroso come si può immaginar, ma alla fine è stato necessario. Non era possibile salvare ciò che restava del mio matrimonio. Non dopo quello che era successo. Ho dato le dimissioni dal mio lavoro, non molto tempo dopo che il poltrone si è posato. Non potevo sopportare di rimanere lì, circondata dai ricordi del tradimento. Così ho fatto i bagagli. Ho lasciato la città che avevo chiamato casa per tanto tempo e mi sono trasferita in un posto nuovo per ricominciare. Ricominciare da zero in una nuova città è stato impegnativo. Ma anche una sorta di terapia. C'è qualcosa di liberatorio nel fare tabula rasa, nel costruire una nuova vita senza il peso del passato che ti trascina. Ho trovato un nuovo lavoro, niente di speciale. Ma paga le bollette e della stabilità di cui ho bisogno per ricostruire. Per quanto riguarda la moglie di Mark lo lasciò non molto tempo dopo che le raccontai tutto. Il divorzio fu rapido e brutale. E lei li tolse quasi tutto quello che aveva.
mentirei sediciesi ce non provo uenpo di soddisfazione. Nel saprecce ha avuto cio ce si meritava. Siamo rimasti incontato, ma orai una cosa puramente amichevole. Entrambi abbiamo passato l'inferno, e questo ci lega, ma nessuno dei due vuole rimuginar sul passato più di quanto non abbia già fatto. Una cosa che ho imparato in tutto questo è che la fiducia è una cosa fragile. Una volta rotta, è difficile ricomporla. Sto andando da uno psicologo, cercando di elaborare la rabbia e il tradimento, cercando di capire come fidarmi di nuovo delle persone. Un processo lento, ma ci sto riuscendo, un giorno alla volta. Voglio ringraziare tutti voi per aver letto questo articolo, per avermi seguito in questa storia. Non è stato facile rivivere tutto, ma credo che in qualche modo mi abbia aiutato. Se c'è una cosa che ho imparato, è che la vita continua, anche quando si pensa che sia impossibile. Quindi ovunque siate, qualsiasi cosa stiate passando, enam auguro successo e buona salute. Abbiate cura di voi e per ora enam saluto.